Benvenuti a Canal News, il telegiornale delle buone notizie. Andiamo subito in diretta a Vittorio Veneto, dove Lorenzo, 14 anni, sta cercando di sradicare un ceppo. Se ci saranno dei risvolti importanti, gli ridaremo senz'altro la linea. Abbiamo un'ampia pagina dedicata alle prime volte, vediamo il servizio. Arrivano da Roveredo in piano le immagini incredibili della prima capanna realizzata da Gabriele e Giada senza l'aiuto dei genitori. Commozione di fronte al primo ciao di Francesco di Pontelongo, alla prima pappa di Dylan di Mantova e allo sguardo di Ilaria che impara a usare il ferro da stiro. Tantissime le notizie arrivate in redazione riguardo alla realizzazione di grandissime opere private. Cristina di Albaredo d'Adige al settimo cielo. La festa è grande! Perché riesce finalmente a pulire i lampadari, ma è a Forno di Zoldo che dobbiamo andare per trovare un termosifone sbrilluccicoso, quello di Daina. Ciao canal! Giorgia supera tutti con la prova del dito. Non c'è niente sul dito, vedi? Ma una testimonianza shock arriva da Riccardo. Sono riuscito a dedicarmi un po' al giardinaggio. Mia moglie mi romperà meno i coglioni. Ottime news anche quelle che ci giungono dal mondo animale. Dopo un brutto periodo di sciopero, le galline di una famiglia per bene di San Bonifacio ricominciano a deporre. Si risveglia dal letargo Ettore, la tartaruga di Paolo di Pavia. Maia di Belluno impara a sedersi a tavola. Nascono 10 pulcini a Montebelluna, 3 agnelli sull'altopiano di Asiago e 7 capretti vicino a Feltre. 3 maschi e 4 femmine. Non ho ancora deciso i nomi perché sono troppi. Ti chiedo aiuto. Ora vediamo invece l'immancabile rubrica dedicata alla cucina. Problema tecnico? Immaginavo. Tante le novità che riguardano il mondo dello spettacolo. 20 minuti di applausi per il concerto dal vivo di Filippo di Sanfior. Standing ovation anche per lo spettacolo di danza della famiglia Conte di Treviso. E grandissime performance attoriali, quelle di Gabriele È primavera. e Mattia. 30 giorni conta novembre. Abbiamo ripristinato. Facciamo partire il servizio. Deborah di Padova realizza il suo sogno, fare le brioche come quelle del bar. Riuscito alla perfezione il tortino di cioccolato con ripieno morbido di Irene di Vicenza. Ci danno tanta speranza le parole di Valentina di Polcenigo. Ciao! Oggi per la prima volta mi è venuto il lievito madre. Prima di chiudere, importanti aggiornamenti che arrivano dal mondo dello sport. Serena di Pordenone, dopo 15 anni di inattività, riesce a fare la verticale al muro senza farsi male. Per oggi da Canal News è un momento. Ci richiedono la linea da Vittorio Veneto in diretta. Vediamo Lorenzo che riesce a sradicare il ceppo. Non potevamo finire con una notizia più bella. Vi ricordo di scrivere nei commenti i consigli per i nomi dei capretti nati vicino a Feltre e non mi resta che darvi appuntamento alla prossima edizione. Grazie a tutti. Perché non è partita la rubrica della cucina? Non deve succedere perché sono io che faccio la figura del Mona qua.